Allora abbiamo fatto letteratura, poesia nel mito. C'è la matematica nei miti, tutti lo sanno, una volta i sacerdoti erano i matematici, la stessa cosa. Con questa molteplice conoscenza riuscivano a dominare i propri, come dire, devoti, fedeli, eccetera. Ma un esempio concreto, per esempio, ecco, nel mondo egizio. Vado avanti? Nel mondo egizio c'è questa storia di Horus che ha 1000 forme diverse, probabilmente ne conoscerete 1000, l'occhio di falco, il dio, eccetera, ma c'è una versione molto bellina che si è, diciamo, diffusa attorno all'anno 1850 a.C., che è quella di Horus pastorello. E allora, siccome non tutti la sanno, la racconto brevemente e chi la sa abbia pazienza. È impossibile riuscire a dire cose in modo che nessuno ne sappia nessuno. Ogni tanto abbiamo delle interpretazioni comuni. Allora, in che cosa consiste? Consiste in un racconto di matematica, mito e sesso, ma tanto un minorette. Quanti anni c'hai? 19. 19, siamo a posto. Tu sarai di più. Vabbè, allora siamo a posto. Allora, la storia è questa. Horus e la sua partner, fidanzata, bunga bunga, non so, sono insieme. E a un certo punto la mattina si alzano, si separano, perché ognuno porta il suo gregge, insomma, in un'oasi a pascolare. E quindi si separano, poi la sera naturalmente si ritrovano, eccetera. E mentre lei, la fanciulla, si porta il suo gregge di pecore, questo è inventato all'istante, lui un'altra cosa, mentre lì arriva un dio di quegli dei, sono proprio egizi, no? Di quelli belli che appaiono, spariscono, ma sono molto potenti. E lui arriva lì e dice: guarda, io voglio fare amore con te perché sei carina, mi piace, eccetera. Lui è abituato che quando fa queste cose le fanciulle cascano, dico: grazie, sì, andiamo, telefona mio zio, guarda, e invece questa qui dice di no. Questa qui dice: no, guarda, io non voglio. Ma come non voglio? Ma hai capito che sono io un dio? Sì, ho capito, ma io non voglio. Ma come non voglio? Perché? Perché sono innamorata. Sei innamorata? Ma di chi? Di Horus. E dov'è questo Horus? Sei lì in quell'altra oasi che sta pascolando dei cammelli. Poi Dio appena sente scorre come un mazzo, avete l'idea di quando e corre là per andare a punire Horus. E qui già comincia un discorso tra maschi, no? Cioè lei dice di no e quello punisce il maschio, cioè noi ci dobbiamo sempre rimettere. Allora comunque lui va lì per punire. E come lo punisce? E qui inizia la leggenda. La leggenda è proprio scritta, cioè dei papiri egizi del 1850. E cosa fa? Prende l'occhio so come si chiama, strappa l'occhio da orbita, gli spezza a metà l'occhio e lo butta nel deserto, gli rimane in mano un mezzo. Prende questo mezzo, lo spezza a metà, lo butta dall'altra parte, perché gli dei sono così, e gli rimane in mano un quarto, e così continua. Mentre questo si diverte a strappare, Horus lì, poveretto, che non capisce una mazza, lui che gli sta pascolando, arriva questo matto che gli strappa l'occhio e comincia a piangere, sanguine piange allo stesso tempo, no? L'orbita si allaga di sangue e di lacrime, e lui dice: ma cosa ho fatto? Ma perché? Perché? Naturalmente Dio non dice niente. La povera fanciulla dall'altra capo dell'oasi corre per aiutarlo, diciamo, poverino, lo va ad aiutare, quindi corre, ma intanto questo strappa un 16°, un 32°, e butta di qua e butta di là, e arriva questa poverina. Quando lui è arrivato a un 64°. E allora lui comincia a sanguinare, un po' meno, a vederci un po' di più, poi trova un quarto, glielo schiaffa dentro, e lui comincia a dire: ma cosa è successo? Un 16°, un 32°, fino ad arrivare a un 64°, glielo mette dentro. A questo punto, racconta la leggenda, lui ci vede, smette di sanguinare, smette di piangere, non gli duole più, e chiede finalmente alla ragazza: ma cara, non ho capito nulla, cosa è successo? Lei ovviamente risponderà: no caro, non è successo nulla, pare che vivessero felici e contenti per tutta la vita, e qui finisce la storia. Bene, a parte le frazioni, qua sotto c'è molto da discutere sul significato, appunto, mitologico, vabbè, non ci interessa tanto, ma matematico di questa storia. È molto carino. Perché voi l'occhio di Horus l'avete visto 1000 volte. È questo qua, lo vedete qui, lo vedete qua,
Lo vedete forse più da vicino, eccolo qua, chissà quante volte vi è capitato di vedere. Lo usano tutti, anche per fare pubblicità ai negozi di happy hour. Questo. Ma l'occhio non è altro che un insieme di frazioni egizie, cioè la storia che vi ho raccontato è, dal punto di vista dell'organizzazione delle forme, l'occhio di Horus. L'occhio di Horus è proprio costruito con le scritture geroglifiche, non quelle ieratiche, della frazione, un mezzo, più un quarto, più un ottavo, più puntini puntini, fino ad arrivare al 64esimo. Cioè l'occhio di Horus non è soltanto una figura, non è soltanto un monile, è il racconto matematico di questa storia di sesso, amore e sfrenata fantasia mitologica. Non so come faranno gli insegnanti elementari a raccontare tutti i dettagli ai bambini lunedì mattina, dovrete trovare la forma per tutto. Delle volte uno se la cava dicendo voglio passare la notte con te, i bambini si immaginano una passeggiata, giocare a scacchi, guardare la televisione. Ma arriviamo al dunque, come i più matematici tra voi hanno già capito, i conti non tornano. E c'è un buco, perché la somma di queste frazioni non riempie l'occhio, perché manca un pezzo di occhio. E quindi si sospetta che tutto questo giochetto fosse proprio legato a un processo di insegnamento-apprendimento. Cioè il maestro raccontava non so cosa, non so come, ma si aspettava che il bimbo, nonostante la presa emotiva letteraria del racconto narrativo, a un certo punto dicesse ma no, manca un 64esimo. E allora il maestro con una pacca sulle spalle gli avrebbe detto sì, hai raggiunto la competenza. E sarebbe stato promosso. Si sospetta che dietro ci fosse questo. Fa parte di quei giochi matematici che sono sempre stati di moda per cercare di diminuire la tensione, diciamo, la difficoltà che alcuni studenti hanno. Io ho avuto nella mia carriera come studente il momento più sfigato di tutti, perché ai miei tempi i giochi erano delle vasche in cui c'erano dei rubinetti che buttavano l'acqua e sempre dei malefici buchi per la corrente. Però credo che sia stato un periodo limitato nella vita di noi italiani, che secondo gli insegnanti e gli autori dovevano divertire i bambini. Io mi ricordo che ho sempre odiato, da grande farò l'idraulico. Poi non è stato possibile e non ce l'ho fatto. Però diciamo la tradizione dei giochi matematici intesi in questo senso, per allietare, tra virgolette, l'insegnamento e apprendimento della matematica è antico come il mondo. Nei più vecchi manoscritti sumeri, babilonesi, egizi si trovano racconti matematici in cui dietro c'è una morale aritmetica che salta agli occhi. Anche oggi, diciamo, può capitare di trovare in sussidiari, che sono i libri di testo della scuola elementare, dei giochini per bambini che non si sa bene quanto li allietino e che forse sono destinati al fallimento. Questo è un esempio tipico dal punto di vista didattico. Però ecco che questo accostamento di frazioni sia l'occhio di Horus, non tutti lo sanno e ve lo ricordo. Anche perché vi capiterà di andare al Cairo, nel museo egizio, con il vostro partner o giovani signori presenti, e quando vorrete che vi sia regalato un occhio di Horus d'oro massiccio, raccontando questa storia il partner dovrà capitolare. Uno dei miei argomenti matematici preferiti è quello legato all'arte figurativa. Anzi, se vi posso permettere, siete il primo pubblico a cui dico che ho finalmente finito, dopo 10 anni di lavoro, un libricino che si intitolerà Arte e Matematica, che ha la bellezza di 800 pagine, quindi cominciate a riposarvi, a rilassarvi, se volete, perché scriverlo è stato un tormentone, leggerlo credo che sia molto peggio, ma tra un anno o 2 uscirà, adesso ci stanno già lavorando i redattori. Allora, questo è un tema molto interessante sul piano della matematica, anche perché non è così, come dire, molto battuto, almeno non dal punto di vista matematico in senso concreto. Mi limito a qualche esempio, visto anche l'orario.
Intanto tiro fuori alcuni pittori olandesi, tra i più famosi. Certo, uno tira l'acqua al suo mulino, quindi vado a cercare gli autori più congeniali del discorso, almeno stasera. Questo è Theo van Doesburg, guardate anche le date che può essere carino, ecco faccio vedere, si tratta ovviamente di immagini che hanno a che fare con la geometria. Questo è forse il più famoso del gruppo, Mondrian, guardate sempre le date, credo che siano le opere di questo gruppo tra le più famose, ma non certamente quelle preferite dal matematico che studia queste cose, perché credo che Fontenoy li batta tutti. Voi entrate al Beaubourg, per esempio, dove molte di queste opere sono raccolte, e osservate il comportamento della gente che guarda le opere d'arte. Normalmente uno si avvicina, guarda l'opera da lontano, con occhio da intenditore, che vuol dire che il destro un po' più basso, e poi gira l'occhio, poi si avvicina, poi si allontana. Poi fatalmente si avvicina molto a un rettangolino bianco che c'è sempre in un angolino, dove c'è nome e cognome dell'autore, anno, titolo. La gente guarda il titolo, poi si riallontana e guarda con occhi diversi. Adesso che sa il titolo. Allora voi andate a vedere quest'opera di Tongerlo, di Van Tongerlo, e fermatevi però almeno una mezz'oretta a guardare la faccia che fa la gente quando guarda la scultura, la riguarda, poi si avvicina, guarda il titolo e vedrete che fa. Qual è il titolo di quest'opera? E voi capite che la gente ha ben motivo di trasformare in forme omeomorfe il proprio viso quello precedente, perché uno tutto si aspetta, senza titolo, natura morta, alba di un nuovo mondo, e poi x uguale 2x alla terra si sono sbagliati, e invece è proprio così. Perché Fontenoy scrive così? Perché questi artisti sono così attratti dal mondo della matematica? Direte voi, io so che lo sapete, ma non mi voglio togliere la soddisfazione di dirvelo lo stesso. Ecco intanto una bella foto fatta recentemente al Beaubourg per voi. Loro fondarono insieme un gruppo e una rivista omonimi, Lo Stile, The Style, che fu fondata appunto in Olanda nel 1917. Ora voi leggeteli, forse è scritto in italiano corretto, io ve lo dico a modo mio, tanto avete capito come mi piace parlare. Questi non ne potevano più della seguente situazione. Loro, tu dipingi, tu fai sculture, te fai le tue cose, e le fai, e sai perché le fai, e sai cosa stai facendo, ci metti tutta l'anima, poi le porti a esporre in un museo, in una galleria privata, ma anche soltanto a casa tua, e ti arriva un critico d'arte, il quale ha una cultura letteraria, artistica, oggi avrebbe fatto il dance, arriva lì, guarda e si inventa tutto da capo. E te cosa fai? Ma veramente io no? Questa qui era la presentazione dell'inconscio sublimato? No, ma io volevo... No, non vede che qui... E te sei costretto a dire no. Avrà ragione lui, lo fa io. Qui ve ne devo raccontare una di due giovani artisti, mi fermo un attimo, tanto vedo che ci state, quindi mi lascio andare un momento, fino adesso è stato serio, quindi... Allora, un mio ex collega, purtroppo scomparso, Piero Bertolini, è stato uno dei più grandi pedagogisti italiani di tutti i tempi. Piero era fondatore di una scuola, diciamo, di pedagogia problematistica, molto interessante. Mi ha chiesto una volta, dice, ma te vai sempre a vedere i bimbi che fanno, e dunque una delle nostre caratteristiche è di andare in un'aula a vedere che cosa succede durante le ore di matematica. Mo non c'entra niente, ma mi perdonate. Noi non interveniamo mai sugli insegnanti, non ci permetteremo mai. Noi semplicemente osserviamo la situazione d'aula, cioè come si evolve il rapporto tra quello che vorrebbe insegnare, quello che deve apprendere e la matematica che c'è in mezzo tra di loro. Quindi noi prendiamo appunti semplicemente su quello che succede. È la nostra forma di fare ricerca.
Mai ci sogneremmo di dire all'insegnante fai, non fai, cosa ne sappiamo noi? La classe è sua, noi non siamo i grandi, il professionista è lei, lui, per carità. Però si imparano una marea di cose stando lì a guardare. Allora Piero Bertolini mi disse, senti, ma te vai sempre a vedere i bimbi grandi, liceo, elementari, eccetera. Vai a vedere anche i bambini piccoli, piccoli al nido. Ora il nido vuol dire bimbi fino a 3 anni, cioè 2 anni e mezzo, 3 anni. E quindi ovviamente un povero matematico dice, ma scusa, bimbi così cosa? No, vai a vedere, vai a vedere, vai a vedere. Una volta ci andai. Lui mi procurò un permesso e andai a vedere. Allora, sul piano matematico è stato bellissimo, quanto ho imparato da quello che succedeva, guardate. Però non è di questo che vi voglio parlare, bensì d'arte. In questa scuola le maestre avevano attaccato, per evitare che i bimbi sporcassero tutte le pareti, avevano attaccato dei grandi fogli di carta sui muri e i bimbi con le dita e con i colori dipingevano, facevano. Naturalmente sporcavano sempre fuori, ovviamente sul muro, cioè nei piccoli pezzi di muro non c'era, andavano lì a dipingere, mica scemi, però lo sanno dove colpire. Però ogni tanto riuscivano anche a costruire un quadro. Allora mi porta la maestra a vedere tutti i quadri e mi trovo a un certo punto 2 bimbi. Una bella bimbina alta, elegante, di colore, insomma un gigante per la sua età, ricordate al massimo 3 anni, e vicino invece un bimbino, tutto, uno schietto timidino, tutto un po' goffo. Lei aveva disegnato, immaginate un Pollock, tutto sguarbazzolo di colori, un macello di così, e lui aveva preso con un ditino e aveva fatto così, monocromatico. Allora io mi avvicino e chiedo alla bimba, che cosa hai fatto? E lei con un bolognese tremendo che in bocca di una bambina di colore, insomma faceva un certo effetto, almeno all'epoca, e mi dice, io ho fatto la giraffa nella foresta, perché ci sono i leoni che la mangiano e poi ci sono le banane e io ho visto quello lì che è andato là di corsa, che c'era il coccodrillo, ma non l'ho preso, io guardavo e c'era l'altro bimbo che guardava anche lui con una faccia così. La sua fantasia a non finire, non c'era un segnino nello sgobbio che non volesse dire qualcosa, come un compito di algebra, no? Quando la professoressa dice, ma cosa hai fatto? E lui ti dà delle spiegazioni totalmente senza senso, ma vale a dire che non il risultato mi è venuto, l'ho copiato dal libro, è tutto un casino così, e lei continuava, bene, brava, no, perché era benissimo, brava. Poi mi volto dal bimbo con la faccia, e tu cosa hai fatto? Una linea. Erano destinati in qualche modo. Questa è l'arte è fatta così. Allora torniamo ai nostri, questi non ne potevano più, non avete perso il filo, non ne potevano più, arriva questo qua e giudica e decide che cosa hai fatto tu. Allora hanno detto basta, noi vogliamo che i critici d'arte siano degli scienziati che invece di interpretare in base alle loro fantasie siano consapevoli, coerenti rispetto al prodotto, che diano una giustificazione monosemica, univoca di quello che noi facciamo. Basta con tutte queste invenzioni. I critici d'arte devono essere matematici. E guardate che è una violenza normale. E quindi hanno cominciato a lavorare appunto con figure geometriche, algebriche, eccetera, per cercare di dare queste indicazioni. La cosa bellina è che ho detto 1917, chi di voi si intende di storia della matematica, e poi mi pare di aver capito che almeno un mio collega precedente rise dei fondamenti. Nel 17 non è uscita ancora del tutto, perché fino agli anni 30 la matematica ha avuto il suo bel da fare filosofico per sistemarsi. Però nel 1917 cominciava a vederci, cominciava a capire quali problemi aveva avuto, soprattutto di che cosa? Del linguaggio. E la matematica deve parlare di se stessa, parla di se stessa, però usa, quando parla di se stessa, non il suo linguaggio, ma un metalinguaggio, che spesso è la lingua comune, la lingua naturale, eccetera, che però viene usata con una funzione molto precisa semantica. E quindi sorgono dei problemi non banali, di coerenza, eccetera, ma tra voi c'è della gente che ne sa più di me. E la stessa cosa, lo dicevo, succede nell'arte. Io faccio l'opera d'arte, ma poi quando ne parlo, non è più
il linguaggio dell'arte, è un altro linguaggio che mi serve per parlare del linguaggio dell'arte, cioè il metalinguaggio. E qui nascono problemi non banali. E il parallelismo tra le due cose è veramente sorprendente, è incredibile il parallelismo. E quel 1917 sono gli anni in cui cominciano a uscire tutte le opere cosiddette strutturaliste, la linguistica strutturale di de Saussure, l'antropologia strutturale, tutti si chiamavano strutturalisti, perché avevano capito che l'unica salvezza era creare strutture di base come fece la matematica con l'algebra, insomma, cioè cercare di trovare all'interno le diverse componenti della matematica all'interno della struttura, che portò al bulbachismo, con i suoi pro e i suoi contro. Ecco quindi che gli artisti si sono trovati in quel momento anche loro a percorrere una strada del genere. Il più grande fu Magritte, perché Magritte non è soltanto il pittore surrealista che tutti credono, è uno che nel mondo della cultura artistica e del linguaggio dell'arte era un grande, insomma. Ma torniamo alla nostra storia quasi cronologica. Lucio Fontana nel 1946 scrive il Manifesto Blanco, che è poi l'inizio della sua poetica, quella dei concetti spaziali, a cui deve la sua fama immortale nei musei di tutto il mondo, vede di tagliare la tela, una genialità, forse seconda solo a Picasso, una cosa incredibile, di una intensità mostruosa. E nel Manifesto Blanco cosa scrive lui? Scrive la stessa cosa, scrive che il critico d'arte non può che essere uno scienziato, perché deve avere la capacità di analisi, di lettura dell'opera, esattamente come succede a uno scienziato che guarda la natura, o meglio ancora che studia la matematica, insomma. E quindi ritroviamo la stessa tendenza, tanto che dalla fine degli anni 60 in poi, non è ancora finita, una tendenza artistica che si è chiamata concettuale scientifico, che ebbe il suo grande momento negli anni 80-90 in tutto il mondo, scusate, e che ha avuto appunto questa direzione, dove ci sono stati degli artisti che rappresentavano la matematica, per essere sicuri che l'interpretazione che veniva data delle loro opere fosse univoca. Vediamo chi ho messo qua. Per esempio questo Joseph Kosuth rappresenta quello che c'è scritto. Ti riesci a leggere? Così. Allora qui ci sono scritte con una luce al neon elettrica, quante sono? 8 lettere di bianche, io qua non leggo niente, in lingua inglese. Allora questa opera parla di sé, cioè è allo stesso tempo opera e espressione in cui l'opera si esprime. E il commento estetico del tipo Madonna che belle luci, ma com'è bello questo nero, nessuno lo fa perché ci fa la figura del peso. Quindi l'unica cosa che tu puoi fare è interpretare da un punto di vista monosemico, semantico, l'opera stessa. Qui forse ci ho messo Venet. Venet presenta la definizione di vettori uguali, che sarebbe equipollenti per chi per noi, e di vettori opposti. Venet io l'ho conosciuto personalmente, è stato anche a Bologna per un po' mio ospite, e lui mi diceva: voglio vedere il critico che viene dentro, che mi dice Madonna che vettori belli, ma sai che questi vettori sono vettoriali, proprio che, ecco, voglio vedere cosa mi dice. E infatti il critico d'arte tipico andava dentro e si sentiva spiazzato, e lì cominciò tutto un momento raccontato da vari storici della critica d'arte, cominciò un momento, ma lì c'erano addirittura 2 minorenni. Adesso mi accuseranno di aver fatto apologia sessuale, capito? Cominciarono varie persone del mondo scientifico a operare nel mondo della critica d'arte. Max Bill, il più grande di tutti, o forse no, uno dei grandi. Max Bill, non ce l'ho messo Max Bill. Più avanti? Oh, questo è bellissimo. Questo è François Morellet, uno dei miei preferiti. Questo è un gran genio. Questo è francese.
Allora, cos'è quest'opera? Dice, ma che bei quadrettini, bellini, ma cosa sono carini. Sì, ma c'è un significato. Qual è il significato? Te prendi la guida telefonica di Parigi e poi vai a cercare la prima persona, che si chiamerà Ab. La prima persona di Parigi si chiamerà con due Ab. E guardi il suo numero di telefono. Se è pari, fai un quadretto bianco. Se è dispari, fai un quadretto nero. E poi prosegui fino in fondo. L'ultimo si chiamerà Zuv. Allora, quando arrivi in fondo, questa è la rappresentazione della parità della guida telefonica di Parigi. È forte o no? È bella o no? È estetica o no? E questi hanno dominato il mondo artistico per decenni. E all'inizio era roba su cui la gente rideva, e adesso sono in tutte le gallerie, la Tate Gallery è piena di questa roba. Non dico la Tate quella vecchia, quella nuova, al di là di più. Julio Lepage, per esempio, ha fatto tutto sulla base della matematica. Vasarely, e se voi lo guardate vi sembra che tutto si muove, in realtà è tutto un gioco di proporzioni, di raggi, eccetera. Mel Bochner, vabbè, qui si vede subito varie rappresentazioni semiotiche per i diagrammi cartesiani, l'uomo in misura di tutte le cose. Mario Merz è diventato famoso mica per le sue opere di arte povera con cui ha iniziato, che gli hanno dato un certo successo, ma è diventato famoso quando ha cominciato a usare la successione di Fibonacci. Tutti sanno cos'è la successione di Fibonacci. Lui l'ha scoperta, quando ha scoperto che cos'era è impazzito, ha mollato tutto e si è messo a fare successioni di Fibonacci in tutto il mondo. La cosa forte è che è riuscito a vendere tutti uguali da 1000 parti diverse. Adesso che è morto tutti lo sanno, ma allora no, ce n'è una sulla scalinata del Guggenheim, ce n'è una a Torino sulla Molo Antonelliana, ce n'è un'altra al Beaubourg di Parigi, forse quella ve l'ho fotografata. Beh, qui c'è un po' la storia. Ma questa è un'altra cosa che dopo vi dico, torniamo a... Eccola qua, perché guarda il Beaubourg. Vedete? Vedete che belle foto? Dico di sì. Siamo stati lì una mezza giornata a farle per voi perché vi amiamo. Ecco, questo qui vi sta di fronte. Qui c'è la signorina che bada. Perché? Perché voi sapete che la successione di Fibonacci è quella, essendo additiva, parte da 1-1, quindi è come la natura si esprime. E poi essendo additiva è l'evoluzione più banale che si può avere in natura. E in natura tutto ciò che è ripetitivo, tutto ciò che diciamo cresce mantenendo la stessa forma, segue la successione di Fibonacci. Ve l'avranno già detto meglio di me in chissà quante occasioni. Ecco. Allora, per far capire questa cosa, al Beaubourg qua hanno messo un cavolo, non mi ricordo che era, che cos'è un cavolfiore, cos'è? Un cavolo qua. Però naturalmente bisogna innaffiarlo di tanto in tanto, quindi hanno messo qua una signorina che sta seduta tutto il giorno. Da quanto tempo è che non andate al Beaubourg? Andate a vedere. La quale ha come compito ogni tanto di alzarsi ed andare a dare l'acqua, non so, una volta al giorno, una volta ogni 2 giorni, stare su. Allora se te gli chiedi, scusi, ma perché? Perché non ha la minima idea. Le hanno detto di mettere l'acqua, lei mette l'acqua. Ed è lì, non sa niente della successione dei numeri, non si è neanche accorta che c'erano dei numeri. È forte il numero. Ah no, volevo farvi vedere una cosina a proposito di Fibonacci che non tutti sanno. Allora, su molti personaggi della matematica ci sono dei film, come sapete, non soltanto sul matematico napoletano e su Galois, ma ce n'è una quantità enorme. Ed è carino da ricercare, insomma, gli studenti ho visto che sono ghiotti, cioè te gli fai matematica facendoli vedere un film, ovviamente sono ben felici. Allora, per esempio, c'è questo, ve lo raccomando, questo su Fibonacci del 2003, è un filmettino corto, molto rapido, si vede in fretta. Ma ecco, pochi sanno di quest'altro film, Antonello Belluco del 2006, anche questo rapidissimo, che è dedicato a Sant'Antonio. Cioè Antonio detto Santo, gli amici lo chiamavano così. Ed è carino perché nel film su Antonio c'è un legame con Leonardo, non so se lo sapete. Ah, non studiate, allora ve lo dico. Allora, pare che fossero sulla stessa nave che affondò sulle coste della Sicilia nell'anno 1221.
E allora loro affondano e Leonardo pare che prese sulle spalle il frate e poi lo portò a riva salvandolo, con la benedizione dei padovani al giorno d'oggi. Eccoli così. E allora è carino perché c'è questo legame tra un santo e un matematico, insomma, in cui il matematico salva il santo ed è molto carino. Vabbè, ve lo racconto, una piccola curiosità. Vediamo qua che cos'altro c'ho. Poi credo che dovrò pensare anche, ecco, Giorgio dei grandi, questa opera del grande svedese Carl Magnus si intitola Scale, non so se ci avete pensato. Questa è un'opera di Perry che diciamo potrebbe, e poi tutti si aspettano a questo punto è troppo facile, però insomma è così. Io voglio piastrellare un pavimento, posso metterci le piastrelle tutte regolari, non ne ho molte da scegliere, triangoli, quadrati, esagoni, e poi ho finito lì. Allora vi dico, no, ci posso mettere anche un pentagono, anzi, a meno che tu non vuoi camminare inciampando con dei buchi per là, con un pentagono regolare farai fatica, sono solo 3, devono dividere 360, quindi fai presto. E allora qui è bello perché se uno se ne intende, comincia a guardare, scopre che in fondo è vero, sono quei 3 lì. Certo c'è quel minimo di fantasia per ritoccare, appunto dare luogo a salamandre, a diavoli, eccetera, ed è veramente stupefacente. Sul piano matematico non è banale come potrebbe sembrare, e sul piano della fantasia è più semplice di quello che sembra. Combinando le due cose viene fuori una magica mistura tra matematica e arte che è veramente eccezionale. Una cosa così non può non piacere a uno, anche quando uno ti dice io la matematica non, ma qui non può rimanere affascinato. Ti dici ma come non? E allora questo qui ti piace? Sì, e qui c'è più matematica che su qualunque libro di testo. E lui era un disegnatore, non era mica un matematico. Questo è Castrovalvo, la famosa rappresentazione di quel delizioso paesino tra Sulmona e Scanno, andateci. Vi sto dando un mucchio di consigli turistici, vero? Allora, questo di Castrovalvo vale la pena fare. Allora, tra Sulmona e Scanno, quindi già il posto di si mangia e si beve tutto. E vi assicuro che... Poi, quando troverete l'indicazione Castrovalvo in auto, sono cacchiacci di arrivarci. Perché la stradina per andare, c'è qualcuno di voi che mi può confermare questa storia, andare su non è così banale, e allora uno deve arrivarci. Allora a quel punto vi portate dietro la riproduzione di Castrovalva, parcheggiate l'auto e poi fate questo gioco di andare a trovare il punto dove lui si è seduto per disegnare. Vi giuro che ci si riesce, ci vuole un po' di pazienza ma si trova, ed è divertente pensare lì, oltre al mio ci ha appoggiato il suo anche esce, e vi dà una sensazione di piacere. E lui non era un matematico, era un disegnatore di altissimo livello. Pensate che si è fatto tutti gli Appennini a piedi, andava a cercare la luce in Sicilia per arrivare a queste cose favolose sul piano matematico. Ecco, queste sono ovviamente delle strutture, dei disegni con una prospettiva impossibile, lo sanno tutti. E la gente si divide a questo punto in 3 categorie: quelli che vedono subito l'impossibilità, quelli accanto che non lo vedono nemmeno morto e si riconoscono perché vedranno i primi che sollevano il dito, cominciano a indicare, e a un certo punto i secondi diranno sì pur di farla finita, ma continueranno a non vedere. E poi c'è sempre la terza categoria, quelli a cui non gliene potrebbe fregare di meno. Ed è inutile insistere, se non gliene frega, non gliene frega. Siamo tutti belli, votiamo, paghiamo le tasse, è lo stesso. Quindi questa impossibilità, per esempio, è un'impossibilità che per molti è difficile da vedere, perché non si coglie. Escher in questo senso è interessante, perché ecco, lei l'ha vista, lui no, lei gliel'ha fatta vedere e lui ha la faccia attonita, come a dire ma scusa, se sono disegnati sarà vero, e lei adesso ha capito che parlo di lei e è diventata rossa. Lo sapevo, non ti preoccupare, la stragrande maggioranza appartiene alla terza categoria, hai fatto comunque una gran bella figura. Torniamo a noi, come si fanno queste cose?
Escher l'ha spiegato, ancora meglio l'ha spiegato un artista svedese, non olandese, che si chiama Oscar Reuterswärd, si chiama prospettiva giapponese. È una prospettiva che è localmente corretta e globalmente invece impossibile e contraddittoria, perché c'è un punto in cui la linea dovrebbe fare una cosa e ne fa un'altra. Qui l'impossibile è la scala è impossibile. Escher nasconde l'impossibilità perché te la camuffa, ci mette dei frati che camminano, però ti indica sempre, in tutte le sue opere, ti indica sempre dove devi guardare. C'è sempre un segnalino di qualcuno che ti dice guarda lì, e questo è molto carino, uno si può divertire nel guardare l'opera a dire qual è il segnale. Eccolo qua in 1000 modi diversi. Questa è stata la prima, sono tutti, Belvedere. Anche qui guardate, questo è ricchissimo, uno non ci guarda mai, vede la scala che va da dentro a fuori, eccetera, ma non guarda tutti i particolari. E allora qui c'è il particolare di questo signore che è straordinario, non so se si vede. Non si vede. Allora lui ha in mano un cubo di Necker, cioè un cubo impossibile, e lo sta costruendo in legno guardando in basso un progetto di cubo di Necker. Allora lì per lì tu rimani perplesso perché vedi il progetto, ovviamente il progetto è bidimensionale e quindi è schiacciato. Ma poi lui in mano ha l'oggetto tridimensionale e dice ma com'è impossibile? Ce l'hai in mano e ci caschiamo tutti. Dopodiché devi fare lo sforzo e dire un attimo, ma è tutto bidimensionale, lo squadro, quindi è tanto imbrogliato questo quanto è imbrogliato questo. Però lì per lì ci caschi come un fesso. Sì. Ma guardate questo personaggio che c'ha la testa dentro l'inferriata, lo vedete? Quindi i casi sono due, o è nato lì, cioè quando era piccolo gli ha messo la testa in mezzo e poi gli è andato il biberone e lui intanto è cresciuto. Oppure c'è qualcosa che ci vuol dire, qualcosa che ha a che fare con la topologia evidentemente, che non sarò certamente io a rivelarvi perché sennò vi tolgo il gusto di apprenderlo da soli, come diceva René Descartes. Naturalmente nella realtà è impossibile realizzare opere di questo genere. Questa è una fotografia. Allora, questa l'ha vista tutti, questa mica tanto, o no? Dove l'ha pescata Bruno questa qua? A pagamento, posso rivelare. Questa è quella, diciamo, di cui tutti parlano attualmente. Chi naviga in questo mondo sa che questa è una cosa molto discussa. E qui lo stesso Escher racconta ai suoi amici matematici come ha fatto a costruirle. C'è 3 volte il triangolo impossibile, il tribat impossibile, riportato qua. Come va? La vede questa? L'acqua è più difficile, perché a quest'ora viene sete. Guarda lì, attento. Qui poi è fantastico perché a parte questa flora della bassa padana, qui ci sono 2 poliedri archimedei, uno dei quali l'ha inventato lui, perché lui dopo in matematica l'ha imparata, a differenza di Leonardo da Vinci che non ce l'ha mai fatta, poveretto, ma Escher dopo un po' ha cominciato davvero a imparare la matematica, ha imparato la geometria, passi avanti giganteschi. Ma come? E vabbè, ce ne sono 10.000 che chiunque conosce.